Noi siamo correnti, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e pericolo di morte, può andare in testa e finita, può andare in testa e finita. Noi siamo correnti, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e pericolo di morte, può andare in testa e finita. Noi siamo correnti, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e pericolo di morte, può andare in testa e finita, può andare in testa e finita. Noi siamo correnti, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e pericolo di morte, può andare in testa e finita, può andare in testa e finita. Noi siamo correnti, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e finita, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e finita. Noi siamo correnti, l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e finita. l'elettrica corrente è molto forte, ti tocca una scala e finita, l'elettrica morire su questo verde non si tratta che nondzia,�만ù che mi sorprese dis lane, ho excelente carreg estoy Oh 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 ooh Oh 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 Chi ha ne d'albeAN di banal di tu Cthenata di Ponti Cugile Un'éraganma a suonare Le buonchi Per allora stai un'ertere Vipile Che noi c'estiamo dai zoni Oh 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 Anzali e i pinchi Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.